Hai studiato? Sì, però francamente non so se è l'idea giusta. Cioè, chi l'ha scritta queste cagate? Ma come stai cagata? L'ha scritta al caldo idrato. Guarda Marcia, io sarò pure una pippa con le donne, ma ho visto un sacco di film. Fidate, è una roba. No, l'idea è bella, sono proprio le parole, le rime, che poi non ho mai cantato da solo. Non siamo, non siamo soli. Ho chiamato tre amici qui da Torre Spranta. Ci danno la mano. Arrega! E un, due, tre, uno. Io sono stupido, non ho capito che con l'amore tuo stavo diventando tiepido. No, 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 è già difficile le parole, dai. Ma ci sta benissimo, spagnolismo. Ma che spagnolismo? Ma non ci sta il bobo? Ci sta il bobo? Bobo, bobo, bobo? Ci sta, ci sta. Perché ero freddo come un filetto di platessa, perso in fondo al frigorifero. Bobo, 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 ma dove? Morto e sepolto da quasi 50 anni, era un cadavere poliedrico. Ma sei arrivata tu. Tu sta faccetta candida, ma hai preso per la mano. Testarda è un po' romantica, Fellini e Caravaggio ti rendono poetica. Sei... che... Piena. Piena. Piena di coraggio. Sei piena di coraggio. Persino carismatica. Bobo, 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 bobo. Qui ci sta, io l'avrei fatto solo qui il bobo, bobo, bobo. Per mio gusto, diciamo così. Mi lasci fare, mi lasci fare. Cosa? Perché si è fatto una scertura, se... C'è ragione, si è fatta una scelta. Perciò perdonalo, perché vi accompagliascio cacassotto e sono stato pure morbido. Meno male che sei stato, scusate, morbido. Cacassotto, vigliacco, ma ti sembra un modo di... Ho capito, ma se vogliete perdono che vi dirò la verità, mi scusi. Scusi di me. Eh. Io sono un pirla... Ma guarda qui. Ma guarda qui. Ma ho detto la verità. No, ma è una canzone romanesca che è pirla. È romana. La pirla non si capisce? No. In romanesco come si direbbe pirla? Fregnone. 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 Anche un fregnone. La fregnone ha tre silabe. Ah! Io sono un fregnone, un coglione e cacassotto, del mio inconscio più recondito. So razionale, patetico e codardo, in sostanza uno psicotico. Ma sono arrivata io, che non mi sento candida, so piena di passione e altro che romantica. E se so perdonare questa tua crisi isterica è perché so sognare con la mia parte artistica. Porom, bom, bom! Eh, mi assistisci. Ah, ti so occupati? Ma a me fate dormire?